se ne andò se ne andò rincorrendola lungo le scale gli dissi dove vuoi andare? la sua tristezza si notava si girò e mi disse voglio cambiare siamo fiori ci si può appassire la rincorsi in quella stazione mi lanciò un bacio non mi perdonare ero immobile non capivo avevo perso il suo sapore le sue labbra il suo calore le mie lacrime scendevano piano piano se ne andò in tutta fretta l'ultima curva della stazione e la vedi scomparire e io che posso fare? prenderò quel treno ti verrò a cercare se ne andò ma non può finire a cercare